Che fai? Sono chiacchile Ora ci vediamo Ora ci vediamo Ora ci vediamo Ma sei macissile Dio come cazzo sarà Ma sei sceme Dio Dio Scusa andiamo a rigirata Ma rigiriamo se E' delle fredate No sul titto Rigiriamo se Qua fai Dio Ma come cazzo Ma come cazzo Sei ma papà Ui Riscende più facile Ma te che Qui c'è stata la freda Ma no qui qui stavo spezzando Sì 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 Se ripartiamo Adio Adio So chiacchier Qua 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 Cazzo Cazzo Qua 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 Ma dici Per me se carichi no No Per me Secondo me Lo sa che ti conviene fare entrasci il muso e riuscisci ad elettromarci ma com'è? vai carica tutto ora entra dentro entra dentro ma non ci rimani afficcato ad entra al campo? nooo e allora? entra ad entra al campo dici ad entra al campo e riesci vedi che ti riconosessi? ci mette cazzo e arriva tutto queste guarda arrivano dall'alba l'inclinatura sono chiaro siamo entrati uuuuh c'è un albero dentro alla macchina ma meglio stagliando ehi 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 come cazzo è ma qua adesso reggite vai non cazzo io vai reggite esci buما che girate dentro nel campo ... ma scusa esci le punta qua? nooo degile cosa neva un sedice? bello che staburgando Oh ma c'è una potenza allucinante sta cosa